M**chia Ma più che altro è giallo E' torato Non muore Non è che sono molto terso Non male che mi sto facendo Madonna Si però pensavo di essere conto chiara Ma se me la gioco bene Non ho bisogno del barrio Se me la gioco bene Ah perfetto Non lo ammazzo Scherzi? Non lo ammazzo? Cosa? Ma ho finito il pesce Lo tirato tutto e non l'ho ammazzato? Raga non morite Ah morirete più E' qua? No è qua E' la madonna Sì se non muore nessuno mi inca... Ok Ma io mi ha curato Non mi pare Va bene Una zonia Dovrei aver fatto Dovrei aver fatto Passenza danni Eh lo fai uno Perché sono tutti qui? Perché sono qua in quattro? Voi cosa state facendo? I don't know I don't know Ma che cazzo facevi in giro? I don't know Perché io ero solo contro quattro? Vabbè Stamattina tutti quanti sembrano avere Non so Il morbo della stupidità Ti prego muore Ma che cazzo Non so Ahia Alleluia E' morto qualcuno Grazie E' morto finalmente qualcuno Ah già questo stronzo Raga lo volete uccidere? Ma lo volete uccidere? Oh Brava Yumi Salvami Finalmente ho preso anche lo shutdown di Fitz Che sta mettendo il mage E sto stronzo Dovrei essere un po' fortino Io mi curi Ah no Sto facendo C'è l'altro! Rengar! Rengar! Rengar tu non devi andare qua! Devi andare qua! C'ho la ulti si perfetta! Andiamo a fare sto drago! Go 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 go! Peccato! C'è una realtà stupenda! Bono! Vabbè l'altro si è morto sti cazzi! Ok, bisogna una heal! Qualcun altro la cura? Non mi ricordo che... Non lo facciamo? No! Cavolo sono senza mana! Ti piace la zonia? Ti piace la zonia? Ti piace la zonia? È un gietto di merda! È lì! È lì! Niente! Can we grow? Madonna che rega! Che schifo! Ma non hanno niente! C'è c'ha due oggetti! È one shot! Io non capisco! Io non capisco! Tu da regalare? Ha ha ha! Un minuto è sempre guardato... Povero Fitz Povero Fitz Mi starà odiando come io lo direi Me stesso se fosse al contrario Vinciamo sto game ragazzi Su dai forza Questo l'ho giocato bene Ah ma ci volete far finire Bye bye Me ne sono accorto troppo tardi Ma facciamo sto barone Ma che cosa faccio E' un'altra Ma che cosa faccio E' un'altra Ma che cosa faccio è un po' di più ahhh WQ di Umi Non è morta? What? Ah, ok. Lolo, com'è che ho ucciso Xayekiana? Con il rimbalzino della passiva. Sì, ho una V. L'hanno perso. È il segno del destino, questo. Partita! Partita ufficialmente. È forte, Atron. Sì, sì, guarda che bello. Si è anche fatto crescere le tette. Ci sei, Ivern? No! Ti aiuto io! Ti aiuto io! Ti aiuto più. Oddio! Sfuggi! Perché hai flashato? Così a caso! Che cazzo ci fa la Treven qui? Perché mi ammazza? No! È partito un cuoricino a caso. Sì, vabbò. Poi! Altro! Ivern, aiutami! Dai, ma che è? Bravo, bravo. È stato bravo. Mi è arrivata la mantra, mi è arrivata. Troppo come è arrivata. Non so, pure... Ma è loro hanno fatto... Oh, ok. Stanno trollando. Meno male. Non è giusto! Ma troverà non rispondere. Ma che palle! Chi è? No, uccellino! Mollami! Ok. Oh, bravo Ivern, aiutami, aiutami! No, no, chi mi ammazza? Vai, Ivern, vai! Vai! Con cui tu attacchi! Ah, no, pensavo di... Ah! Ah! Bravo! Ho fatto una chiedita! Io l'ho messo qui. Porca tronca. Che fatica! Dicono che devi stare sempre e sempre a fare live con me. Ah, ma perché? Perché fai ridere. Io. Con la tua risata fai ridere. Ah, ok. Sei una buona spalla comica. Sì, ma qua stanno tirando dritto. Io sono ancora alla prima torre, vai. Mi faccio piano. Chi va piano va solo ma lontano. Ah, cazzo il polpaccio! Ancora? Sì, mi fa ancora male. Non mi farò male tutto il giorno. Stanno a dire che mi sono... No, non mi sono davvero, non mi sono alzato. Sono andato... Sono andato... Cosa è? Ridi! Mi sono alzato dal mio letto. Sono andato nel suo. Io ero fermo, ho sdraiato a pancia in su. Mi viene vicino un attimo e sento un dolore atroce al polpaccio. Un crampo e muoio lì. Muoio per terra. E mi fa ancora male adesso. È stata colpa tua? Non è vero, non ho fatto niente. Non so come l'hai fatto, ma mi hai fatto male. Non so come si urla. Sei tu che ero sette urla. Cazzo. Era tantissimo che non mi veniva un crampo al polpaccio. Una volta mi venivano sempre. Infatti odiavo. Cioè, tutte le notti mi venivano. Non tutte. Ma spesso mi venivano. Vabbè, raga, niente. Questo game è andato così a random. Abbiamo già una vittoria in pugno. Abbiamo già una vittoria in pugno.